Grazie! Io volevo salutarvi con un omaggio di un grande poeta a tutte le donne, Ballata delle donne di Edoardo Sanguinetti. Grazie! Il maschio ci penso la noia, quando ci penso che il tempo è venuto, la partigiana che qui ha combattuto, quella colpita, ferita una volta, e quella morta che abbiamo sepolta, femmina penso, se penso la pace, pensarci il maschio, pensare non piace. Quando ci penso che il tempo ritorna, che arriva il giorno, che il giorno raggiorna, penso che è culla una pancia di donna, e casa è pancia che tiene una donna, e pancia è cassa che viene al finire, che arriva il giorno, che si va a dormire. Perché la donna non è cielo, è terra, carne di terra che non vuole la guerra, è questa terra che io fui seminato, vita ho vissuto, che dentro ho piantato. qui cerco il caldo, che il cuore ci sente, la lunga notte che divento niente, femmina penso, se penso l'umano, la mia compagna, ti prendo per mano. grazie, grazie a tutti, a tutte e a tutti.